finale. Entella vince 3-1, batte una diretta concorrente per la corsa alla Serie B e adesso può davvero sognare. Partita di cartello che non ha disatteso le aspettative, loro bene, grande pubblico, quindi mi è piaciuto molto il loro approccio, devo dire la verità. D'altro canto, se noi siamo partiti così male è anche per merito loro, che hanno preso metà campo, ci hanno messi lì. Noi abbiamo avuto il torto di lasciare troppo spazio a metà, eravamo un po' staccati, eravamo un po' timorosi e via. Loro hanno creato due buone occasioni e poi hanno fatto gol. E da lì però è cambiata un po' la partita. Abbiamo alzato un po' il baricentro, la difesa è salita di 15 metri minimo, abbiamo fatto gol e poi il secondo gol era una situazione, sapevamo che loro sui piazzati comunque lasciavano molto spazio al limite al tiro, abbiamo anche sfruttato un po' il vento e poi la partita è cambiata. Giocare contro squadre che giocano a pallone come il Piacenza, che hanno provato a mettervi in difficoltà per le vostre caratteristiche, è meglio? Sì, sicuramente sì, perché comunque giocando anche loro magari ti lasciano un po' più di profondità, un po' più di gioco. E sicuramente è meglio giocare queste partite anche per, diciamo, la spettacolarità magari del match, però sì, diciamo che quando vengono squadre che giocano a calcio così è bello giocare, è bella la partita, però ti lasciano qualcosa in più rispetto a squadre che magari vengono qua, si difendono e stanno tutti lì dietro. 3 punti sudati, voluti e cercati da tutta la squadra. Sì, è stata una vittoria fondamentale che dà continuità al nostro percorso. Ovviamente sapevamo che era uno scontro diretto e in casa dobbiamo cercare sempre di portare a casa la posta in palio. Penso che abbiamo fatto un'ottima partita, nonostante magari loro siano partiti un po' meglio, però alla lunga poi abbiamo dimostrato di essere superiori e penso che il risultato sia giusto. Ne avevamo a dedicare la vittoria a Christian che si è rotto il crociato e niente, gli facciamo l'in bocca al lupo e lo aspettiamo presto.